Chiamano Giovanna con la chitarra perché sape cantare tutte le canzoni è stata innamorata della figliola della tassata mia su scombinata una sera fu chiamata per una festa sotto nel balcone e mi ricordo che io pensai che sape cantare tutte le canzoni è una canzonetta del 55 e la cantava Canato Carosone e mi ricordo che io pensai chissà Rostas tu di Ciccassacocchi in effetti è un vico al centro della città della zona cosiddetta storica e oggi è l'8 settembre del 2015 Vico Ciccassacocchi è assurdo agli onori della cronaca ma non per una canzonetta per un enesimo fatto di sangue, un enesima sparatoria a Napoli si spara nelle strade è una cosa normale è normale a volte io ho la paura di esagerare nelle mie canzoni tipo la mia città stanca, rassegnata, innocente, invasata, ammanettata oppure in brani come nessuno da questa città non salva nessuno ma credetemi non esagero Napoli è in pericolo Napoli deve essere salvata tra l'altro abito qua a Napoli e quindi si è vero che traggo energia e carica da Napoli però vivo a Napoli e mi sento responsabile sentiamoci tutti quanti responsabili cerchiamo di salvare Napoli la nostra città